Così spegni anche a busette. Io sarò sfacciato, ma se permettete mi tolgo la giacca perché so che... grazie. Sono i successi insperati. Poi ci sono i successi sperati e mai giunti per canzoni alle quali uno è più affezionato. E questa è l'ingiustizia, no? Un po' come i figli belli e i figli brutti, no? Quelli brutti, i velpibin, no? So, per esempio, in queste famiglie, non so, c'è magari il primogenito è alto 1,90, ha gli occhi azzurri, si chiama anche con un bel nome, Ettore, Massimiliano, Alessandro, no? Poi gliel'aut 1,15, no? Così. O le si chiama Changso, no? Così. Ma quello è tan intelligente. No. Scascava per ogni illusione, sì. Poverizzetta, che l'abbiamo anche la salute, ma... Neanche a culo le bulls. Devi avere il coraggio di campare via. Io ho un personaggio al quale sono molto affezionato, no? Io l'ho con una ballata che ho composto 15 anni fa, era il tempo allora di canzoni tipo Al di là del bene più profondo, queste cose. Io ricordo che portai da un editore, dico, io avrei composto una ballata. Dico, vabbè, sono quelle che fanno a letto, così, capi niente, no? Per dire, no? Un personaggio barrierante, come tutti i miei personaggi, suo nome Remo la Barca, perché era stato in marina, no? Ovviamente, perché una volta, sì, nelle barriere una volta, chi era che andasia in marina si chiamava o Remo la Barca o Beppe Naviga, no? Remo la barca veniva chiamato perché in marina si era arruolato ed anche quando lui era tornato il soprannome non era cambiato. Lui arrivava con la pettorina, le braghe a sventola della marina ed agli amici del bar raccontava le avventure di quando viaggiava. Solite storie di marinai, però di donne non parlava mai. Per una donna si era arruolato, per una donna che l'aveva lasciato. E se qualcuno quel nome faceva, Remo la barca arrossiva e rideva, poi mormorava e acqua passata con una voce un poco stonata. Fu in quell'incontro avvenuto per caso che lei ridendo disse mi sposo. Cadde un silenzio ma sopra il suo viso parlò una lacrima mista un sorriso. La stessa notte col buio nel cuore Remo la barca cercava il suo mare e col ricordo dei giorni più belli l'ultimo addio mandava alle stelle. 2 sole righe sopra i giornali, Remo Guidotti di via Daldetali, d'anni 31, non ammogliato, la scorsa notte s'è suicidato. Sopra il suo cuor nel giubbotto di pelle, un'istantanea di una fanciulla con una dedica un poco sbiadita a Remo mio per tutta la vita.